Sul territorio del Comune di Venezia scatta il livello di allerta 1 con il colore arancio per l'inquinamento atmosferico. I dati rilevati nell'aria evidenziano la concentrazione di PM10 in atmosfera sul territorio e l'allerta scatta con 4 giorni consecutivi di superamento del valore limite consentito per il PM10. L'allerta arancio prevede le seguenti limitazioni. Divieto di circolazione tutti i giorni 7 giorni su 7 dalle 8.30 alle 18.30 per le seguenti categorie di veicoli. Ciclomotori e motocicli Euro 0 e 1 Autovetture ad uso proprio e veicoli commerciali alimentati a benzina Euro 0, 1 e 2 Autovetture ad uso proprio alimentate a diesel Euro 0, 1, 2, 3, 4 e 5 Veicoli commerciali classificati di categoria N1, N2 e N3 alimentati a diesel Euro 0, 1, 2, 3, 4 Si tratta di una misura presa secondo quanto previsto dall'accordo di programma per l'adozione coordinata e congiunta di misure per il contenimento e il miglioramento della qualità dell'aria. Per ulteriori informazioni e approfondimenti è possibile consultare la pagina web dedicata oppure è visitabile anche il canale Telegram Chioccio l'Allerta PM10 Venezia.